Scusa quella roba? Ciao ragazzi, mi viene chiamato il pezzo questo giro Vuoi un po' Eric? No, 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 vai te, vai te Questo è il pezzo che si sta scadendo su Anche? Merda che mano al braccio No, no, resisti, resisti Merda che mano al braccio No, no, resisti, resisti Si arredissi lì o no? Michele? A chi mi insomma? Forse lo vediamo Ancora sotto Mirka? Troppa ansia Troppa ansia Almeno fammelo vedere Se no dopo Ah, era il big fish Queste menate qui che magari è un pece da un metro e dieci Alla matto per la colla Certo che fa un sparguglio così Sicuro Sicuro Guarda, largo come questo Mi sono inchiodato il fondo ragazzi Eccolo per Bisogna di tirare sul fondo Mi sono inchiodato per la colla Vieni su, vieni su Amicchi, vieni su Occhio Sal Palle, bro No, no, calma Come facciamo? Eh, questo è estrema ragazzi Ma io lo voglio prendere Non me ne frega un cazzo Questo deve venire su Allora, adesso ci ragioniamo Io adesso ti passo la canna Prendi la canna Vai Sì Chiede occhio Ecco Vai a contatto col pesce Poi adesso la torni ad aprire Ah, se la prende la cucina Ah, ma così lo vuoi prendere? Ragazzi, non è successo niente La lascio così Io la lascio così Deve essere tarato Io lo sento io il pesce Non è successo niente Merda ragazzi Da cardiopalma Sto pensando a qualcosa Adesso spengo Adesso spengo Perché siamo in un momento di pazzo Siamo ancora qui Con la canna in mano Con la cina in mano Merda, ma che sta mugno è questo qui Bello, eh? Ma che cazzo fate a spaccare la canna? Idiota Vai, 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 vai Vai, vai Ma che viene? Figati Io se nella stai prendendo difficile Piello, eh? Si Sinistra, sinistra Sinistra E' qui sotto, eh? L'abbiamo qui sotto, eh? Ormai ce l'abbiamo fatta, ragazzi, eh? Ormai ce l'abbiamo, eh? Piello Devo stare attento a non spaccare la canna in un altro pezzo Sennò è finita Quindi giochiamocelo Se è attaccato bene E' solo un discorso di Di farlo spiancare Piello Recupera Recupera Ok Lì Merda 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 che coda Merda ragazzi Merda Merda Puttana Merda ragazzi Merda ragazzi Merda Non si è vista ancora la testa C'è già la coda qui Merda ragazzi, non riesco a tirargli sulla testa Ma sto figlio Molla, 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 molla Molla, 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 molla Molla, molla, molla E' una molla, carissima, però Non troppo scatto, eh? Bravissima Sì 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 Ma hai visto una roba del genere, ragazzi Questa non è sudata No Non è mica sudata, eh C'è qualcuno che sta tremando dallo sforzo Senta la barca Che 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 Sì Sì Che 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.